c'è una rivisitazione, no? Le vedute di Venezia, quelle se penso di Canaletto, quelle che penso di Gorkos, Carlo Grubax e Ippolito Caffi, e poi più recentemente Remo Brindisi, che ha vissuto, ha aperto un museo straordinario a Chioggia, tutti hanno voluto rappresentare Venezia. Venezia è una città che ovviamente per sua natura, no? C'ha questo elemento di magia, no? Come se tutto emerge dall'acqua, ed è stato interessante il fatto di come degli elementi aggiuntivi che Gary mette nella sua opera, no? Intanto ci dà una chiave di lettura pop, poi ci mette gli elementi di libertà, no? Il cigno è un elemento per sua natura di libertà, quindi c'è un contesto di ricerca della felicità in quest'opera, no? Una dimensione. E poi c'è anche la capacità di raccontare storie nelle storie, cioè quindi non solo una veduta, ma anche quello che sta avvenendo all'interno di quella veduta. Quindi non è una interpretazione statica, ma è un'interpretazione dinamica, in una chiave pop, che è una rivisitazione. Quindi vedete come abbiamo una ricostruzione reale, come abbiamo visto nell'altro quadro, di quell'angolo di Venezia, e invece una interpretazione. Ok, now? Just I can translate now. Allora, absolutely, two elements. At first, you stay in a view of Venice, but this view of Venice is not the reality, is the story that you want to tell inside this picture with the concept of the swan. As regards swan is the freedom, is a concept of freedom, and then the story that the people are living inside the picture. This is important. The words are important for me. Take time to dream. Okay. For Deutschland, for who know Deutsch language, it's an important language. Yes. Okay, no? Spengler, Schmid, Nietzsche, Fichte, so it's very, very important language. But it's one exercise. Wait, if you want to stay inside freedom, you have to know freedom and you have exercise for you at first. You are the first element for find to the freedom. Noi siamo il primo elemento se vogliamo effettivamente cercare la libertà. Spesso noi desideriamo delle cose, ma poi facciamo poco e niente per ottenerle. Questo è thanks for your opera. Thanks so much. Thanks from Venice.